Sono decine i casi di positività accertati nelle fabbriche irpine. C'è preoccupazione e paura da parte di dipendenti e famiglie. L'Irpinia che produce tra l'incubo del Covid e la crisi sociale. Economia e pandemia in questa fase di emergenza sanitaria devono convivere, afferma Giuseppe Zaolino, segretario generale della FISMIC. L'Irpinia paradossalmente sta vivendo una fase di convivenza con la pandemia, partendo dal presupposto che abbiamo diversi casi nelle grandi fabbriche e in alcune piccole, però sulla sicurezza abbiamo investito già nella prima ondata di marzo e sono sorti dei comitati anti-Covid che stanno funzionando soprattutto per mettere i lavoratori in sicurezza. Abbiamo 30 casi alla Denso, abbiamo 31 casi alla FCA di Prato La Serra, ma tutto questo comunque non ha impattato sulla continuità produttiva, perché i comitati che si riuniscono quotidianamente stanno garantendo quelli che vanno a lavorare in sicurezza e c'è un presidio per le persone contagiate che vengono monitorate anche e attenzionate dalle loro direzioni aziendali, per dire che in questo momento la situazione è ancora sotto controllo. Noi auspichiamo chiaramente che il tutto possa continuare, perché continuare a gestire la pandemia con la continuità produttiva significa avere ancora delle settimane in avanti per lavorare in sicurezza. Poi chiaramente dipende da altri fattori e noi in questo senso speriamo di poter continuare a lavorare, perché in una fase difficile poter coniugare l'economia con la pandemia è l'obiettivo di tutti. C'è preoccupazione però tra gli operai delle fabbriche, Zaolino? Certo, c'è una preoccupazione non solo dei lavoratori nelle fabbriche, ma anche delle loro famiglie. E alla preoccupazione stiamo rispondendo quotidianamente con un'attenzione per evitare che il contagio si diffonda. Cioè ognuno di noi si sta attivando per dare una mano, nella consapevolezza che qui la sanità aveva già, come dire, dei buchi neri prima del Covid, adesso stanno venendo fuori tutte, come dire, le discrepanze, però i metalmeccanici non mollano.